Bella a tutti da Porkmods, eccoci qua in questo nuovo parkourito, questo parkour è stato creato da Tommy Andiamo, parkour Mercedes, c'è pure il carriador No, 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 dove è il carriador? Quello là, Mercedes Bianca Mi sa che pure io dove prende la Mercedes Bianca, mannaggia a me Allora, ho tolto scia, ho tolto tutto, regà, un piccolo break boost che non viene Via via, ci speriamo questo bel GP Pagoloso GP, uh, darkness, guardate, mannaggia Ok, andiamo Tutti in drift, andalo giovio, pericoloso Molto pericoloso, il signor Mozjovix Ok, possiamo andare a marciapiede? No, meglio di no Ok Va bene lo stesso, regà Ok Ho sbagliato leggermente traiettorie Ci entriamo in due qui, eh? Sì, sì Ok Oh, l'ergia, ci siamo Andiamo Oh, calma, calma Calma, signor Giovi Sì, sei veloce, signor Giovi Velociissimo che qua arrivano Arrivano, arrivano qua Ok Perfetto Dritti No, di lato Ok, ci abbiamo il check Ci abbiamo un bel check, regà Oh, Giovi non ce l'ha fatta Noi sì Tutto è apposta, regà Qui Ok Cori, corri, corri Ho lasciato un gas Troppo C'era il check, regà O non c'era? Tommy Tommy Perché non ho frenato? Maggio a Tommy Guardate, ho le mie posizioni magnifiche Spettacolari Maggio a Tommy Ok Mi sa che è cascata altra gente, regà Oh, Tommy Il creatore ha sbagliato, no? Ok Uh, aiuto, aiuto, aiuto Andiamo, andiamo, andiamo Ok Cambio wall raid Banchiamo, regà Mi state dicendo Sì Ci voglio credere Nel modo più assoluto, regà Allora, fa niente Fa niente Fa niente Come fare il cambio è bene Ok Ok Ah, c'era il turbo Perfetto Meraviglioso Ok Oh, le ci siamo Dobbiamo passare da una parte all'altra, regà Credo di sì Ah, ha messo il freno Quindi non ce la facevo, ok Oh, dobbiamo recuperare, regà Quarta posizione Oh, oh Sì Ok Ci siamo, sì Mamma mia che paura, regà Allora È caduto quello Credo Zitti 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 Ma zitti Ok, abbiamo il terzo qui Ok, meno male che ho visto a lui Sennò chi la vedeva a sta parte Ok Aspetta Eh, pensai che non ce la fanno Wow, wow, wow Ci siamo Credo che dobbiamo saltare dritti, no? Ma Tommy Che ne sapevo io No No, regà Non ci posso fare disastri Dove siamo? Guarda Non ci voglio Credere Nel modo Più assoluto Ok Regà Convinto Ma super Mega Convinto Ok Andiamo tranquilli Sereni Super Mega Sereni Regà Ok Allora Dobbiamo recuperare tutto quello che avevamo creato Regà Per favore GTA Dritti Sì Scusami, dammi No, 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 no No Oh, nemmeno così mi sono salvato Dammo terzi Al massimo, mi sa Cori, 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 cori Quanti c'è che sono? Mary, che è quasi finito, eh Ci abbiamo sporco Ok Ma non era stata colpa tua, eh Stavamo trollati insieme Però apprezzo Apprezzo molto Ok Alla, regà Andiamo, andiamo, andiamo Uh Ok Terza posizione, regà Piccola terza posizione Terzo uino Alla Cori, cori, cori Allora Speriamo che c'è che non sono tutti vicini, eh Ma speriamo Cori, cori, cori Come è ora? Dove stanno loro? Ma quello forse è un altro pezzetto di parkour, regà Se non mi sbaglio, eh Vediamo se abbiamo ancora Una piccola possibilità Ma minuscola Super mega Minuscola Meno male che siamo riusciti a salire Attenzione signorine Non so dove stanno Non avevo idea Oh Ok Ah, vedi che parti Strane che ha messo Concentrati, regà Super mega Concentrati Pal parkourito Pensavo che avevo guadagnato una posizione Invece stanno lì Non so quanto è lontano, regà Non ho idea Ok Vicino invece Uh Signor Giovi Cosa è successo? Signor Giovi Ok Allora come corre Uh Niente emozioni Giovi, eh Niente emozioni Perché qui è pericoloso Dove? Ah, sogna a saltare, eh Sì Sogna a fare un bel saltellino Uh Preciso Che devo fare? Ah, di qua E ti recuperiamo pure il creator Oh, teoricamente Siamo primi No Siamo primi perché il creator Non può vincere la gara Questo è il regolamento Questo è il super mega regolamento Che c'è da sempre Allora qui bisogna saltare Piano Piano Piano, piano, piano Super mega piano Allora Stare lì lui Lui bisogna salire là Ok Perfetto Guarda Mi metto un pallone da calcio Lo dovevo segnare Oppure già c'è la butta da giù Non lo so Non ho idea Finito Bel parkour di Tommy Regà Andiamo a vedere Il finale Che dovrebbe Aver messo Una bella miniatura Tori Più che altro Nella miniatura Si era vista Una scalinata Infinita Buono che c'è la macchina Bianca Bella la scalinata Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Lo stile È la miseria Comunque sia Se vi è piaciuto questo parkour Di Tommy Spettacolare Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bello Vieni qua